Ieri sera non si può fare una presentazione, poi c'è poi ci sono quelli sulla serata. Ho sistemato quello Buonasera a tutti, mi dicono di cominciare. Buonasera a tutti e benvenuti nella sala della Biblioteca Comunale di Nimis. Vi porto i saluti dell'amministrazione comunale, in particolare del sindaco Fabrizio Mattinizza che purtroppo stasera non riuscirà a essere presente. L'evento di stasera fa parte di una rassegna molto lunga con almeno una ventina di eventi, appunto Cultura in Festa 2, che è cofinanziata dal Comune di Nimis e dalla Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia. E quindi stasera appunto ringrazio la nostra associazione Maglia Nera APS per tutto quello che fa, insomma il lavoro davvero certosino che fa sul nostro territorio di promozione, ma anche di prendersi cura del nostro territorio. Quindi ringrazio loro, ringrazio i relatori Paolo Sortino, Massimiliano Misdaris e Cristiano Guarco, che appunto ci parleranno della storia dello sviluppo della MTB qui in Friuli Venezia Giulia. Chiamerei, se vuole, un attimo il presidente della comunità di montagna Torre Natisone, Antonio Comugnaro, visto che è qui, è in prima fila, lo ringraziamo per la presenza, insomma, è il presidente di una comunità, insomma, che raccoglie il nostro, grande comunità, che raccoglie tutto il nostro territorio, e quindi se ci porta un saluto. Beh, volentieri, intanto ringrazio per l'invito e porto ovviamente il saluto della comunità di montagna Torre Natisone, che con questo evento penso che andremo lontano, perché mi pare che all'inizio abbiamo un po' stentato, abbiamo un po', no? Però dopo alla fine siamo riusciti a farla qua. Abbiamo preso un bel... Devo dire bravo, perché sei stato molto determinato a convincerci in quella riunione dove c'erano presenti anche il sindaco di Busera, il sindaco di Tarcento, proprio qui a Nimis, e quindi il fatto di aver anche finanziato questo evento qua sul territorio, penso che l'attenzione da parte della comunità di montagna è stata buona. Ecco. E voi so che collaborate anche con delle associazioni di mountain bike nelle valli e diciamo che il giudizio è ottimo. Poi anche l'amministrazione qua mi pare che abbia un buon giudizio della vostra associazione, non solo quella di Nimis ma anche quella di Busera, che vi ha imposto praticamente di darvi questo contributo, e quindi sono lieto proprio che poi la cosa sia andata. Speriamo che poi riesca anche bene, perché riesca bene ci vuole del tempo, ci vuole una perfetta organizzazione, ci vogliono tanti ingredienti per fare un evento che riesca e che venga apprezzato. L'augurio ovviamente è che questo evento dia quel risultato sul territorio che tutti quanti ci aspettiamo. Ecco, noi come Valli del Natisone e Valli del Torre penso che su queste iniziative non mancheremo mai, almeno sotto la mia presidenza abbiamo sempre cercato di venire incontro, ovviamente non a tutte, perché una piccola selezione l'abbiamo fatta. Voi, devo dire la verità, che ci avete dato quella fiducia che ci ha permesso di correre a fianco vostro. Quindi l'augurio che vi do, assieme all'amministrazione di Nimis, è quello di riuscire nel migliore dei modi. Ecco. Grazie e complimenti per quello che avete fatto. Presidente, avrei voluto essere una
Mosca in quella riunione in cui Massimiliano voleva convincervi, perché è molto determinato, insomma, sa come... L'ho detto ancora. molto determinato, insomma, sa come arrivare poi, stringi al succo delle cose, ecco. Quindi ancora un grazie particolare, insomma, a lui che dedica davvero anima al corpo e tanto tempo, insomma, a questa associazione. Un ringraziamento anche ai produttori Nimissutti e Rondeval, che stasera poi alla fine ci delizieranno con i loro assaggi, quindi grazie anche a loro, e passo la parola a Giuseppe Longo che introdurrà la serata. Grazie anche a tutti a voi per la presenza. Grazie a Serena, assessore comunale alla cultura. Non so, sentite senza microfono o dobbiamo usare il microfono? Va meglio così? Sì. Meglio. Appunto dicevo, ringrazio Serena Vizzutti, assessore comunale alla cultura, che ci ha portato un saluto in questa importante riunione che stiamo per cominciare e nella quale tratteremo degli aspetti naturalistici e territoriali della nostra zona molto interessanti, collegati a questa appunto attività della mountain bike, della MTB. Quando Massimiliano qualche mese fa, se non erro, mi ha proposto se ero interessato a partecipare a questo incontro, gli ho risposto subito di sì, con entusiasmo, perché da quando conosco questa realtà, io anche tramite i social appunto, no? Che ormai sono onnipresenti, seguo costantemente quello che fa il sodalizio, le varie iniziative e vedo l'evoluzione delle cose che vengono fatte man mano e sono tutte cose molto interessanti e importanti. Quando Serena ha parlato che sono sentinelle del territorio che concorrono col loro lavoro a preservarlo, a difenderlo, a migliorarlo, ha detto solo una cosa molto importante e vera, perché il fatto di tenere aperti i sentieri come stanno facendo, e domani nell'ambito della sagra di Torlano c'è appunto sentieri aperti, no? Quindi una manifestazione di punta, diciamo, del territorio riguardo a questa attività, è chiaro che si vuol puntare proprio in questa direzione, amare il territorio, fare in modo che sia fruibile al 100%, perché se no i rovi e le sterpaglie, i barazzi ci invadono, stanno poco a invaderci se li lasciamo un po' incontrollati, perché sono molto più veloci di noi. E quindi curando il territorio si rende fruibile e disponibile a tutti, un bene, un patrimonio che è di tutti e quindi è giusto che sia fruibile a tutti. E in questo contesto stasera parliamo anche di un libro molto importante, pubblicato non recentemente ma nel 2010. 2006, sì, una decina di anni fa, no? I percorsi sono ancora più. Ecco, una ventina di anni fa. Scritto dal signor Paolo Sortino, che abbiamo qui vicino a me, mentre qui accanto c'è il collega giornalista, appunto, come me, Cristiano Guarco, vero esperto del settore, che scrive molti articoli interessantissimi riguardo a questa attività. Era stato ospite di questa associazione, già ne parlavamo un momento fa, nel novembre del 2024, adesso è tornato per questa occasione e sarà importante tornarlo a sentire perché fra l'altro parla anche molto bene e quindi sentire quello che ci dice riguardo a questa situazione che è in continua evoluzione, a dire il vero, perché
tutto evolve, si arricchisce di nuove acquisizioni, eccetera. E in questo particolare settore della mountain bike, come ho capito io, che non sono, diciamo, un esperto ovviamente, però dico, vedendo questa attività, se fossi un po' più giovane probabilmente mi unirei a voi, no? Solo che ormai gli anni stanno galoppando e quindi non si riesce a far tutto. Ecco. E appunto parlavo del libro di Paolo Sortino, Mountain Bike sui monti del Friuli. È una bellissima guida, io l'ho guardata con molta attenzione, che propone 40 itinerari all mountain lungo sentieri mulattieri dall'Arzino a Liudrio, praticamente di là da Laghe, no? L'Arzino corre nel territorio di Forgaria, Vito d'Asio, quei paesi là, che sono comunque, anche se sono di là da Laghe, ma sono in provincia di Udine. Se si può parlare ancora di provincia, non l'ho capito, ma comunque facciamo, almeno dal punto di vista territoriale, provincia di Udine. E quindi una zona ampia, perché andiamo dall'oltre tagliamento al Iudrio, che è quel fiume che molti lo chiamano torrente, ma in realtà mi pare che si dovrebbe chiamare fiume, che corre a confine praticamente con la Slovenia, con quella che era la Jugoslavia, tra i comuni di Dolegna del Collio e Prepotto. Anzi segna la divisione tra i due comuni di Dolegna e Prepotto, che anche dal punto di vista vitivinicolo, da una parte sulla riva sinistra c'è Collio, sulla parte destra, cioè quella dell'Udinese, è Colli Orientali del Friuli, e quindi provincia di Gorizia e provincia di Udine. Questa è la suddivisione del territorio. È un territorio che passa ovviamente attraverso le nostre zone, la zona delle Valli del Torre e del Natisone, come ha fatto cenno il presidente Comugnaro che ci ha portato il suo saluto, è una zona ampia. Una volta erano distinte le due comunità montane. Quando io ero pubblico amministratore, sono stato anche vicepresidente della comunità montana delle Valli del Torre, quella volta erano due comunità distinte, Valli del Torre e Valli del Natisone. Adesso hanno fatto la riforma, già da qualche anno, e hanno messo insieme tutti i due territori, probabilmente neanche sbagliando, perché sono territori omogenei che hanno le stesse caratteristiche praticamente, quindi non è che sia una cosa sbagliata. Adesso non lo so, il Presidente forse potrebbe essere di aiuto in quello che sto dicendo, ma non è questo l'argomento che ci interessa affrontare in questa sede, quanto a parlare appunto della MTB e delle sue prospettive, delle sue evoluzioni nel tempo e di quello che rappresenta per chi ama questo tipo di sport. Dicevo che in questo libro ci sono 40 itinerari, tutti molto interessanti, dei quali la maggior parte, più della metà, sono in questo territorio, appunto, tra le Valli del Torre e le Valli del Natisone. Quindi questo cosa vuol dire? Che il nostro territorio, e qui naturalmente siamo ai piedi della Bernardia, e Maglia Nera ha il suo punto di riferimento proprio nella Bernardia, perché ha trovato un punto di elezione particolare che gli permette di svolgere appieno l'attività con grande soddisfazione dei suoi soci, dei suoi appassionati, e quindi un territorio che dà veramente una grande risposta a queste esigenze, a queste aspettative che hanno
gli sportivi che praticano questa attività. Se vogliamo, è un territorio che aveva affascinato storicamente anche quel grande scrittore che era Ippolito Nievo. Ippolito Nievo aveva ambientato proprio a Torlano un suo famoso romanzo, Il Conte Pecoraio, no? Perché appunto aveva trovato affascinante questo territorio. Lui viveva, origini padovane, però viveva nel castello di Colloredo di Montalbano e frequentava tutti questi paesi e li ha conosciuti, a cominciare dal Torre, che lui chiamava Turro, al Cornappo e tutte queste zone, poi il Tarcentino, eccetera. Quindi voglio dire che non è una zona che conosciamo solo noi oggi e la stiamo valorizzando. Era apprezzata e ben vista già secoli fa e nella storia più o meno recente. Per cui questo discorso che sto facendo per quanto riguarda il libro di Sortino è molto importante perché offre dei contenuti, delle proposte, dei consigli anche pratici, ma anche dal punto di vista tecnico e di sicurezza, di tutto quello che vogliamo esaminare per fare bene questo tipo di attività, un libro appunto, una guida molto preziosa e importante. Io mi sono guardato qua, ho preso anche ho segnato alcuni passi molto interessanti. Per esempio, nell'introduzione Sortino dice che chi vuole avvicinarsi a questo tipo di attività non deve guardarla con un obiettivo agonistico, quindi qui non si tratta di correre, di vincere qualcosa, di superare qualcuno per dimostrare che cosa. Qui si tratta di volersi divertire, godendo dei panorami, della natura, del piacere di percorrere un bel sentiero e di superare più o meno elegantemente un passaggio tecnicamente impegnativo. E poi dice: viviamo in una regione che sotto l'aspetto morfologico e climatico offre molto agli appassionati di questa attività. Alpi e prealpi, a poche decine di chilometri dalla località di pianura e quindi dalla città, no? Clima mite sulla fascia prealpina, dove la neve è un evento raro anche nei periodi invernali. Neve ormai non se ne vede più. Quando io ero bambino veniva ogni anno, poca o tanta, adesso sono anni che proprio non se ne viene. Quindi un clima che ci mite, temperato, che ci consente di sviluppare, di praticare questa attività praticamente tutto l'inverno, perché freddo non ce n'è e quindi dopo dal punto di vista di altri aspetti non so se questo è un bene o un male, comunque la realtà, se la guardiamo dal punto di vista della MTB, è chiaro che è importante. E dà dei consigli anche riguardo, come dicevo prima, alla sicurezza, no? Per esempio dice che durante le escursioni, in particolare nei tratti di discesa tecnica al di sopra della nostra portata, sarà preferibile scendere dalla bici e percorrere qualche metro a piedi piuttosto che rischiare danni a noi o ai mezzi. Avremo tutto il tempo per rifarci. Non affrontiamo mai da soli itinerari difficili o isolati. Questo è importante perché non si sa quello che può succedere in montagna o comunque in posti isolati, quindi essere in compagnia è sempre prudente e meglio.
appunto, vediamo cosa avevo segnato anche qua. E poi dà un consiglio anche interessante che è sempre riguardo al discorso della sicurezza. Evitare l'acquisto di bici eccessivamente economiche, attingendo piuttosto al mercato dell'usato. È chiaro che poco si spende, poco si gode, come si dice, no? È chiaro. E quindi non si può pretendere di avere grandi prestazioni se non sia fatto un minimo di investimento, no? Per cui chi vuole effettivamente fare questo sport in sicurezza è chiaro che deve dotarsi di un mezzo che sia, diciamo, all'altezza delle aspirazioni. E in più consiglia, e questo è importantissimo, che durante le escursioni di portare sempre l'abbigliamento protettivo e in particolare il casco, gli occhiali, i guanti ed eventualmente le protezioni leggere per ginocchia e gomiti, nonché congrue riserve idriche e un minimo di dotazione di primo soccorso. È chiaro che, ma anche chi va a fare una gita, diciamo, sì, anche a piedi, il trekking, eccetera, deve uscire con una dotazione minima per avere un margine di sicurezza e comunque qualche cosa che gli garantisca una certa diciamo, autonomia. Per cui questo consiglio è chiaro che va colto alla lettera e va diciamo, messo in pratica il più possibile. Per cui io mi fermerei qui, non aggiungo altro perché è chiaro che il libro andrebbe letto come va letto nella sua compiutezza per trarne le indicazioni. Anche perché, ripeto, il libro, più che diciamo una parte teorica, è veramente una guida preziosa che ci accompagna in questi 40 itinerari con una precisione, con una descrizione dei territori, delle caratteristiche morfologiche dei terreni, delle altimetrie, delle caratteristiche dei corsi d'acqua, insomma è una fotografia diciamo precisa, esauriente, no? Che prende diciamo, le mosse anche dalle cartine, le famose cartine topografiche, geografiche, tabacco, che sono fatte molto bene da sempre, no? Quindi è chiaro che l'autore ha lavorato su queste basi e ha ottenuto questi risultati che sono veramente apprezzabili e molto importanti. Finisco qua e cedo la parola a chi cominci tu? Sì, inizio io. Ecco. Grazie. Io mi alzo in piedi perché mi trovo un po' più a mio agio a stare in piedi. Grazie Giuseppe, grazie Antonio per essere venuto. Una brevissima premessa: questo è un incontro che anticipa la giornata di domani, che è Sentieri Aperti, che è una cosa che facciamo, una manifestazione che facciamo ogni anno, e anticipa poi quello che sarà un appuntamento molto importante di cui parliamo in seguito, alla fine di questa presentazione. Allora, quando ho pensato a questa serata, l'ho voluta far diventare, come ho scritto, un viaggio tra racconti ed esperienze per scoprire la nascita e lo sviluppo della mountain bike in Friuli, fino ai giorni nostri alla realtà della Bernarda Trailare. Chi meglio di Paolo Sortino, che col suo libro ha fatto pedalare in giro per le montagne più di una generazione di mountain biker, cioè diciamo che i mountain biker dai 35 anni che hanno adesso, i mountain biker da 35 anni in su, tutti quanti nella loro libreria o lo hanno letto o ce l'hanno nella libreria, insomma i libri, perché Paolo ha scritto più di un libro, questo è dedicato alla mountain bike, gli altri due erano più cicloturistici, ma sono sempre delle bibbie del cicloturismo o della mountain bike in questo caso.
Chi meglio di lui poteva accompagnarci, guidarci in questo racconto della mountain bike in Friuli? E chi meglio di Cristiano Guarco, che posso dirlo è un nostro amico, è un amico di Maglia Nera, oltre che personalmente mio è un amico di Maglia Nera, esperto della mountain bike a livello nazionale e non solo, poteva darci il supporto per capire un po', per aprire un po' la visione. Quindi Paolo Sortino abbiamo già detto chi è, un appassionato di bici da sempre e di mountain bike fin dagli albori del fenomeno. Nonostante la verde età, costantemente alla ricerca di nuovi paganti itinerari, sempre accompagnato da numerosi amici sui monti del Friuli. Tra l'altro qua c'è anche più di qualche suo compagno di avventura che è fra il pubblico. Autore e coautore di alcuni libri dedicati a percorsi ciclistici regionali. Cristiano Guarco invece è un giornalista professionista, redattore di numerose testate sportive, ha scritto per 365 Mountain Bike, per Tutto Mountain Bike, cioè Bici Live, adesso scrive per 4Action Sport, Red Bull, chi più ne ha chi ne mette, non me le ricordo neanche tutte perché sono talmente tante che è esperto di informatica, insomma è un contenitore di parecchia cultura. Chi meglio di lui poteva accompagnarci? E poi ci sono io che sono il presidente di Maglia Nera, faccio parte di Imba Italia, mi piace la mountain bike da sempre e assieme ai miei amici di Maglia Nera abbiamo avviato il progetto Bernardia Trail Area per cercare di valorizzare, di promuovere questo splendido territorio che sono le valli del Tor, le valli del Natisone, nel nostro caso particolare quello della Bernardia Trail Area che insiste sui comuni di Nimis, Lusevra e Tarcento. Paolo, ecco, veniamo a te. Abbiamo detto che hai scritto questo libro, ma prima di scrivere il libro, come ti sei avvicinato al mondo della mountain bike? Cioè, tu prima hai scritto i libri, abbiamo detto libri sul cicloturismo. Sì. E come sei passato da quella, diciamo, da quella declinazione delle due ruote a quella a ruote artigliate? Beh, sono passato un po' dopo aver abbandonato il ciclismo su strada, sono passato ai primissimi tempi, quindi alla fine degli anni '80, con le prime mountain bike disponibili, vari rampichini, qualche americana che cominciava ad arrivare, mi sono appassionato quasi da subito. Quello che mancava non era tanto la voglia di pedalare o i mezzi, mancavano i percorsi. E quindi, grazie anche, come diceva prima il signore, alle mappe tabacco, che sono molto ben fatte, ho cominciato a cercare qualcosa che andasse oltre la sterrata, oltre la strada asfaltata che ti portava sulla ciba D, eccetera, eccetera. E da qui ho cominciato per molti anni anche da solo a fare dei giri, a cercare delle alternative. Permettimi, quindi in pieno stile, cioè in pieno mood mountain bike, sì, ossia esplorazione del territorio. Esplorazione, con bella discesa, andiamo giù e dopo mezz'ora non c'è uscita, si torna su con la bici sulle spalle, regolare. Piano piano così poi si è avvicinato qualche altro amico e ho cominciato a fare dei percorsi un po' più concreti, più costruttivi. Non è stato facilissimo all'inizio perché per alcune zone mancava completamente la cartografia. C'erano le carte del VGM militari che sono slamma, poco utilizzabili. Scusami, parliamo di che anni? Questo? Fine 80, fine 90. Okay. Naturalmente non si parlava di internet, si parlava di percorsi registrati, per cui bisognava inventare qualcosa. A questo punto io avevo già fatto un paio di volumetti, uno a metà e uno interamente, di percorsi su strada, percorsi per famiglie, così, classico giro, e l'editore mi ha chiesto, anche perché nel frattempo era uscita una pubblicazione di Ediciclo, mountain bike in Friuli, dell'amico Russi, però erano tutti sterrati, basta, sterrati e asfalto e basta.
L'editore a questo punto mi chiede di fare qualcosa di mountain bike, però dice mountain bike deve essere facile, devono andare tutti con le famiglie, con i bambini, no, Impossibile. o facciamo una cosa un po' diversa che abbia la clientela, altrimenti non serve. E allora ho cominciato, pian piano stavo ancora lavorando quegli anni lì, ho cominciato piano piano a registrare i percorsi. Poi vai a farli, fai le foto, non era buona, torna a fare la foto, riprendi, per cui sono andato avanti con l'aiuto anche di qualche amico qui presente, per qualche anno a registrare percorsi. Poi l'editore ha preso in mano tutta la cosa, abbiamo fatto le mappe, prime prove di stampa, eccetera, eccetera, ed è nato praticamente la bozza di quel libro lì. Era alla fine del 2006, io sono andato in pensione proprio alla fine del 2006. E Paolo Fox, quando è nato? Prima Paolo o Fox dopo? è nato subito dopo. Paolo Fox è il... Non il nome, quello che fa... Paolo Fox non è quello degli oroscopi, Paolo Fox è il nome in codice di Paolo Sortino. Nessuno lo conosce come Paolo Sortino, tutti lo conoscono come Paolo Fox. Ecco, da qui in avanti il libro è cominciato a uscire, è andato bene da subito, sono state vendute dalle 5 alle 6.000 copie in pratica, tutte qua, perché ovviamente fuori di qua non aveva tanto senso. Ormai purtroppo alcuni percorsi non sono completamente fattibili perché il tempo, la pioggia eccetera hanno rovinato un po' la cosa, però grazie a chi si presta, tipo voi di Maglia Nera, a lavorare sui percorsi, riusciamo ancora a fare dei sentieri, come anche c'è qualche gruppo Valli Natisone simile a voi che qualcosa fa, altrimenti i sentieri in mountain bike ce li dovremmo scordare completamente. L'alternativa sarebbe se l'amministrazione regionali facessero qualcosa di più, tipo Trentino, per portare a fare mountain bike qui gente da fuori. Chiaro, qui non ci sono impianti di risalita che uno va su e torna giù, fa solo la discesa, però certe zone sono molto valide e se fossero un po' migliorate come manutenzione dei sentieri eccetera potrebbe essere una cosa buona anche economicamente per gli locali, certo. Eccetera. Qualche austriaco si vedeva, si vede ancora, per esempio a Gemona d'estate c'è buona affluenza di austriaci. Ecco, da qui poi le tracce hanno cominciato pian piano a essere registrate, internet eccetera, per cui tanta gente chiedeva le tracce registrate, si rivolgeva ad altri, anche rischiando, perché vedo oggi come oggi che alcuni dei nostri che sono particolarmente spericolati mettono dei percorsi tipo Chiarandini che tu conosci, no? Mettono dei percorsi improbabili, impossibili, no? Con portaggio di bici per chilometri, e poi c'è il ragazzino che dice hai la traccia? Sì, te la mando, però questo se va a fare la traccia non so fino a dove arriva. Poi mi era stato chiesto in un secondo tempo di fare un ulteriore libro, avevo già preparato una quarantina, cinquantina di tracce un po' più cattive di queste, e solo che non me la sentivo più perché non avevo nel tempo né tanto la voglia di mettermi a fare questo lavoro, e ho proposto all'editore alcune persone che si erano rese disponibili, però nessuno poi è andato avanti, per cui il discorso dei percorsi mountain bike sul libro per il Friuli finisce più o meno qua. È uscita qualche altra pubblicazione via di ciclo, ma ripetizioni dei primi libri. Sì, qualcosa anche il Messaggero aveva preso, aveva fatto quel ricucito, ma sì, alla fine era sempre quello. Questo forse purtroppo questo tipo di lavoro lo fai bene, nel senso che devi descrivere perfettamente il giro a destra, il giro a sinistra, il chilometraggio, l'albero, la roccia, sì, un po' tipo il rockbook, metti la gente in crisi. Un po' tipo il rockbook che c'era per le valli del Natisone. Sì, esatto. Sì. Ecco, e qui finisce la storia del mio libro, che ancora qualcosa si vende, non so chi lo compri più. Su Amazon c'era ancora 2 copie, una l'ho comprata io per regalarla a Cristiano. Vedo in certe librerie, in certi negozi che ci sono ancora pacchettini di libri.
Hai parlato di mountain bike prima, no? Di rampichino. Sì. Io ne ho avute 200, per cui... Dietro hai una Cinelli rampichino dell'83, credo più o meno. E com'era la tua prima mountain bike? Sicuramente era una cosa simile a quella. Devo dire la cattiveria, la mia prima era americana. Che marca era? Cos'era? Era Dici? Non mi ricordo neanche più. Sono poi spariti. La mia prima è stata una Diamondback nell'86. Era stata un'occasione Più o meno. di uno che l'aveva presa, non l'aveva usata e me l'ha venduta. Era una delle primissime marche uscite che adesso non mi ricordo più, sì, non erano delle marche che oggi sono ancora famosissime, tipo, non so, i Santa Cruz. Sì. Era una marca... Però sicuramente era il cui nome simile, oggi non direbbe niente. però sicuramente era simile a quella. Sì, era un po' più ciccia. E qui vi voglio, ti ho fatto questa domanda. Chiaramente erano biciclette senza sospensioni, senza niente, rotine da 26 ovviamente, freni che Dio ci aiuti, cantilever, Come quelle. sì, solite cose delle prime bici. Ricordo la prima forcella, una RockShox, presa, non so, forse nel 91-92 erano appena uscite, la 23, ho fatto la prima discesa dal Mataiù con quella lì e mi sembrava di volare. Sì. Avrà avuto un'escursione forse di 3 centimetri, ma Sì. più 2 che 3. Ti ho fatto questa domanda di com'era la tua prima mountain bike perché volevo un attimino fare una riflessione su questa cosa e volevo sfruttare Cristiano. Volevo fare un approfondimento, fargli fare un approfondimento a Cristiano, perché le prime mountain bike abbiamo detto che erano appunto la Cinelli Rampichino, in Italia perlomeno, arrivata nell'83-84, adesso non mi ricordo esattamente gli anni, però erano bici che assomigliano molto alle gravel di oggi. Sì. C'è quasi un ritorno al passato e molto interessante secondo me. E vi consiglio di seguire Cristiano anche oltre che sulle varie pubblicazioni che fa sui giornali, anche sul suo blog su Substack, che è molto interessante perché fa delle riflessioni interessanti. E qui qualche settimana fa, un mese fa più o meno, adesso non mi ricordo esattamente la data, Cristiano ha fatto una riflessione dopo l'uscita di questa Kona, dicendo appunto che il gravel non esiste, è una MTB in borghese, no? nel senso che la frase finale secondo me è bellissima. La verità, non serviva nessuna categoria nuova, bastava ammettere che la mountain bike era già la risposta da sempre, il resto è marketing con il manubrio ricurvo. È quello che diciamo noi da sempre. Esatto. E qui volevo fare una riflessione un attimo a Cristiano su questa adesso cosa. gli do il microfono, ma quasi tutti i giorni su qualche sentiero non impegnativo trovi poveracci con la grave che cercano di venire giù sperando di non morire. Sì, beh, quella in realtà attivo? Sì. È una provocazione più che altro, perché il marketing fa di tutto e di più per convincerti che quella proposta abbia un senso, non sempre così. Tutto è nato da una riflessione, perché comunque a me piace usare la bici di gravel. Se avessi un clone farei tutto quello che mi piace, che ho piacere a fare. Purtroppo devo scegliere, il lavoro mi porta a andare in mountain bike, quindi nei ritagli di tempo, quelle poche volte comunque prendo la bici da gravel. E mi piace per la sua essenzialità. Infatti anche quando esco con amici, e questo è un altro aspetto molto bello della mountain bike, il fatto della condivisione. È una cosa che pensavo oggi in treno, pensando alla serata, a quello che avrei potuto dire. Io ho iniziato in realtà ad andare in bici su strada, facevo anche gare. Avevo una mountain bike, ma era una Bianchi Ragno 2, una bici, sì, mountain bike, comunque andavi su sterrato, ma poco più di quello non riuscivo a fare. Andavo soprattutto su strada, e la strada comunque mi piace ancora, però per necessità di cose l'aspetto della condivisione è messo da parte. È difficile. Non puoi pedalare in gruppo, è impossibile, anche perché ti stirano, e giustamente. È una questione di rispetto reciproco degli altri utenti della strada.
quello che ti permette invece una mountain bike da sempre è stato l'aggregazione, la condivisione, l'esplorazione, l'avventura, sono quelli che almeno io vivo come gli aspetti motivazionali dell'andare in bici. La gravel secondo me riporta molto a quell'approccio originario della mountain bike, l'essenzialità, però col manubrio basso. Non puoi fare le stesse cose perché per posizioni in sella, per altri aspetti tecnici è molto difficile, però a livello di esplorazione e comunque condivisione funziona molto bene. Infatti, apro e chiudo parentesi, complice anche l'evolversi, perché poi è un tema che tratteremo penso dopo, l'evolversi del movimento mountain bike verso la pedalata assistita, che sta cambiando un po' l'anima della mountain bike. Complice questo, molti stanno rivalutando quell'aspetto originario della mountain bike dell'origine, appunto l'essenzialità. Il gravel sta prendendo molto piede insieme al bikepacking, cioè, o meglio, che poi c'è il bikepacking inteso come viaggio, poi ci sono i trail, che è un'altra ancora declinazione della gravel. Comunque sono tutti quegli aspetti che portano a prendo le mie bici, non mi preoccupo, e le sospensioni quanta corsa hanno, e la cartuccia idraulica se la compressione alle alte velocità, e le gomme se sono tubeless, e se la carcassa è doppia, singola, una carcassa, uno strato e mezzo, e la sospensione dietro se è un VPP, se è un 4 bracci. Basta. Ho la mia bici, funziona, ho i freni, la trasmissione è comoda, posso portare le borse, posso mettere la borraccia, appunto. È quello il bello. È quello che mi ha spinto anche a scrivere questa riflessione provocatoria, perché ovviamente puoi immaginare, molti se la sono presi, però il senso era quello, cioè nel senso dire la gravel non ha senso, la gravel ha senso come bici, come concetto. Il concetto secondo me è bellissimo della gravel. Poi Kona, che sono detto in modo, come dire, molto amichevole, perché li conosco loro come sono un po' pazzi, fanno queste provocazioni. Hanno preso questo telaio da gravel in acciaio, ci ha messo la sospensione davanti, il telescopico, le gomme da 2,4, si vede. È una bici da 14 kg, ma che senso ha una bici da 14 kg gravel quando tu tiri fuori una bellissima mountain bike da trail, certo, con le sospensioni vere? Sì, infatti. Secondo me, cioè, ci penso, per me non ha senso, ma so già che se ci vado sopra mi diverto. Certo. Però comunque sì, diciamo che io vedo questi cammini paralleli della mountain bike ed un certo tipo di mountain bike e un certo tipo di gravel. Hai parlato di condivisione e qui voglio tornare a Paolo. Salto un attimo una cosa, la domanda che avevo pensato di farti era un'altra, però dopo la parola condivisione facciamo un passo in avanti e parliamo del gruppo. Tu hai scritto tanti libri, questi 3 libri, non sono pochi, io non ne ho scritto neanche uno, quindi volevo ma non l'ho scritto. E condivisione per te secondo me deve essere una parola fondamentale, perché tu oltre ad aver scritto appunto i libri hai creato un gruppo, hai creato una tradizione di andare in bici insieme che ti ha portato ad avere dei gruppi di persone, a far conoscere, a creare questi gruppi che tra l'altro si racchiudevano anche nell'MTB Forum Friuli, perché c'è stato anche quello oltre ai libri, quindi condivisione, andare in bici insieme, creare un forum, anche lì. Quando è nato il forum? Il forum è nato, presumo, nel 96, 97, quindi è vecchissimo. Vecchissimo, sì. Proprio è antecedente alla pubblicazione del libro. C'era un computer ogni 10 case. Quindi era antecedente alla pubblicazione del libro. E adesso
sarebbe bello andare a vedere Adesso noi ti dico subito, abbiamo il gruppo WhatsApp. Chiaro. Siamo in 93-94 iscritti. Ecco, il gruppo. Non tutti dei... Quanto è importante il gruppo? La condivisione per te? Ma l'importante il gruppo fa piacere di pedalare in compagnia, soprattutto se vai in posti in montagna, eccetera. E fa piacere di far scoprire alla gente i nuovi percorsi, che bel sentierino, eccetera, eccetera. E ovviamente devi avere un po' di carattere, di pazienza, perché c'è quello che arriva, quello che non arriva, quello che protesta, quello che corre troppo, quello che corre troppo poco. E lì io ho un po' di pazienza, ci sono certi del nostro gruppo che pazienza non ne hanno. C'è il Dendo che corre troppo. C'è il Dendo che anche non viene più con noi, corre troppo. Perché siete troppo lenti. Ma lui ha sempre corso dai tempi del pistino. Siete troppo lenti per lui. No, per noi siamo, sì, per lui siamo. Poi noi ormai siamo tutti elettrici, o quasi tutti elettrici. Lui no. Dopo ne lui parliamo è di questa giovane cosa. ancora. Dopo parliamo di questa cosa. Ma ti ha ispirato, il gruppo ti ha ispirato, il forum ti ha ispirato per gli articoli, per i percorsi del libro? Beh, chiaro, i percorsi del libro li fai per darli in bocca a qualcuno, in mano a qualcuno. Se per te stesso non li fai, perché li sai, per cui... sì, a me ha sempre fatto piacere creare il gruppo per girare insieme, anche quando andavo in strada, anche a parte i primi anni dopo il periodo agonistico da ragazzino, anche quando andavo in strada cercavo sempre almeno 4-5 persone per fare uscite insieme. Sì, questo è un carattere mio così. Sarebbe bello adesso prendere, però la linea internet non è eccelsa qui. Questo è no, qua è bassissimo. Un punto in meno all'assessore. Scherzo. Per vedere il sito, per vedere il forum e vedere come effettivamente le uscite sia del mercoledì fancazzista che il sabato, il weekend e non solo, noi corrispondano agli itinerari. Noi lavoriamo un po' così, nel senso che io metto domenica 8:30 appuntamento lì poi ce ne sono 1 o 2 che magari ti rispondono, ma la massa si presenta senza rispondere. Sì, beh, chiaro. Sanno che sei lì, per cui... Per esempio, questa cosa qua l'avevo scritta io, l'ho presa apposta perché l'ho scritta io nel 2015, per andare quando organizzavamo la Matta Down, e le risposte sono state 0. Però la gente poi alla fine è venuta in realtà, quindi era un modo per avvisare la gente, ci vediamo lì. E comunque vedendo le pubblicazioni sul sito, sul forum, ricade molto gli itinerari, i percorsi spesso e volentieri sono quelli. E sono questi, come prima diceva Giuseppe, dall'Arzino allo Iudrio, tu hai suddiviso i percorsi in queste 5 aree: Prealpi Carniche Orientali, Alpi Carniche Occidentali, Alpi Carniche Orientali, Giulie Meridionali, Prealpi Giulie del Gemonese, Valli del Torre e Valli del Natisone. E io le ho messe lì sulla mappa. E ti volevo chiedere come hai scelto e perché hai inserito questi percorsi? Cioè, Beh, non è che io ho scelto molto, sono più i percorsi che hanno scelto me forse, nel senso che si girava e trovavi l'amico che diceva: dove siete stati? Siamo stati guarda, dice che mio cugino mi ha detto che domenica sono stati lì hanno trovato, andiamo a vedere. E allora in base a questo poi crei negli anni una serie di percorsi. Siamo partiti dalla zona occidentale a quella orientale, crei una serie di percorsi e poi li esponi così come ti vengono. Insomma, non è che vado a cercare un percorso adesso lì o un percorso adesso là. Ovviamente avrei avuto anche voglia di fare più percorsi, per dire, nel Tarvisiano, ma percorsi tarvisiano io ne conoscevo
3-4 molto belli, ma avevo il divieto assoluto di pubblicarli. Tipo, li conosci anche tu, no? Dalla Comizza in giù. Sì. Però i 4 amici di Treviso con cui li frequentavo, noi ti portiamo, però guai se pubblichi. Perché? Scusi, perché? Perché poi la gente va in tanti e si rovina. Troppi, no? Poi soprattutto sono quelli in moto che vanno a farli salire. E lì la moto scava e la pioggia porta via, ti resta la roccia e il sentiero non c'è. L'Arlecchino, ad esempio, in questo momento è parlo dell'Arlecchino, del Pulcinella. Sai qual è il Pulcinella? Quello che parte del bagno della Baita. Quelli lì avevo il divieto anche il Cosmi, anche quello che viene giù dalla Casella Mezzesti, che è un bellissimo sentiero. Una volta lo facevi a occhi chiusi, adesso devi stare attento. Parecchio rovinati, sono parecchio rovinati perché dopo 20 anni la gente va, frequenta. Manca maglia nera che vada a sistemare. Ci vorrebbe una maglia nera anche là. Ma invece dimmi una cosa, io ho analizzato un attimo, ho guardato un po' la dislocazione dei sentieri lì, no? E vedevo che è una cosa che è interessante da valutare, è come la maggior parte dei 40 percorsi, ed esattamente sono 13 più 9, quindi 22, sono nella zona della Pedemontana che va da Gemona fino alle Valli del Natisone. Questo per un motivo di vicinanza a Udine. Io abito a Udine, per cui una volta parti in bici, una volta parti in macchina, però tendi a frequentare di più le zone vicine, quindi Nimi, Starcento, Cividale, San Pietro, sono le zone che batti di più, Tolmezzo. Certo, difatti volevo chiederti proprio perché avevi scelto, cioè perché c'era questa... Dove hai più facilità di andare a rilevare, dove hai anche più facilità di conoscere i percorsi. No? Però secondo me, sì, è vero quello che dici tu, però forse anche il fatto che è una situazione, cioè vale per tutti, non solo per il libro, nel senso che è un discorso generale. La mountain bike si chiama mountain bike, ma in realtà non è sempre necessariamente fatta in montagna, svolta in montagna, proprio perché gran parte del territorio è più vicino, abitiamo più vicini alle città rispetto alle montagne e quindi tante volte è più facile arrivare sulla pedemontana. Ci sono dei percorsi anche in pianura, o anche peggio della pianura, tipo non so, Tana sul Tagliamento, che tu conoscerai, o i sentieri del Malina, per Mariaco, in zone lì, che sono bellissimi sentieri, lunghissimi, dove non c'è un metro di dislivello, o c'è qualche guardia. No? Però sono percorsi che oggi li metterei, quel tempo non c'erano, per cui altrimenti io le vedrei. Hai anticipato la domanda su cosa faresti, cosa aggiungeresti se dovessi rifare, se ti chiedessero di rifare, di dare una rinfrescata ai percorsi, quindi a questo punto dicelo, cosa metteresti? Percorsi ne avrei, come ti dicevo, ne avevo già buttati giù una quarantina abbondanti, ce l'ho ancora la lista di percorsi nuovi, tutti un po' più difficilini dei vecchi, in tutte le zone, perché pian piano fai percorsi nuovi, gente nuova che ti porta, non ho più fatto niente per i motivi che ti dicevo prima, però tenderei a farli comunque più vicini possibile alla zona Udine eccetera, perché così la gente è facilitata, c'hai 2 ore di tempo, 3 ore di tempo, o parti in bici o parti in macchina, vai a farti il giro eccetera. Se io ti metto il sentiero partendo da Sesto o da Moso e devi fare 3 ore di macchina, andare, 3 ore a tornare, più tutto il giro, e lo farai una volta all'anno, forse. Nel 2012, quando è nato mio figlio, io sapevo che avevo 2 ore di libera uscita, no? Mia moglie mi lasciava 2 ore di libera uscita durante la settimana per andare a correre in bicicletta. Forse adesso mi guarda e dice no, non è vero, ma in realtà è così. Come mai così tanto? Perché è buona,
perché è buona, perché mia moglie è buona. E io avevo il mio percorso e l'avevo basato e andavo a valle di Faedis, Infatti Campello, la valle. prima volta che io ti ho visto, Ci siamo tu visti, ti sei esatto. avvicinato e mi hai detto tutto a valle, nella Esatto. piazzetta di Valle. Nella piazzetta di Valle, esatto. Sentiero che ormai è disabile. Troy nel Ban, bellissimo, però peccato. E lì infatti avevo le 2 ore e io sapevo che partivo da casa, andavo a valle, salivo, scendevo, tornavo a casa ed ero interno alle 2 ore, quindi era la mia, e tra l'altro con una bici da freeride, Sì. che pesava 18-19 kg, però vabbè. A proposito di questa cosa qua che hai detto dei sentieri che li metteresti vicino a casa, cioè nelle aree più limitrofe insomma alla città, volevo fare il secondo approfondimento con Cristiano Guarco, perché lui qualche anno fa ha scritto, nel 2020, ha scritto passa il tempo, ha scritto un articolo dove diceva che il futuro della mountain bike non è in montagna. Io l'articolo l'ho riassunto, e dal riassunto secondo me quello che ho trovato interessante e degno di nota, cioè i 2 punti più evidenti sono l'accessibilità e la comunità. Quindi torna fuori il discorso della condivisione, della comunità, e salta fuori l'accessibilità. Cosa vuol dire che il futuro della mountain bike non è in montagna? Allora, mountain bike porta nel suo nome una specie di equivoco di fondo, cioè la mountain, quindi una persona che si avvicina a questo sport pensa, io devo andare in montagna. Tra l'altro, scusami, è nata a San Francisco la mountain bike? Sì, è nata nelle Marine Island, dove non è che ci siano questi... È nata a Fairfax, Sì, a nord della Fairfax, baia, esatto. dove c'è il monte Tamalpais, che è un monte, come può essere un monte come dalle mie parti, su quello del Tortonesi, il monte più alto è addirittura 700 metri, cioè però comunque un monte. E quindi puoi immaginare i dislivelli che c'erano e con che bici lo facevano, praticamente erano le bici o del postino o dei surfisti che avevano il freno solo da una parte perché dall'altra parte avevi la tavola da surf sotto braccio, con questi famosi freni a tamburo, e la gara a che punto che facevano sul monte Tamalpais in discesa, perché la mountain bike, devi ricordarlo, è nata in discesa, Rap Downhill Race. e chiamava repack perché dopo ogni discesa dovevi smontare il mozzo e ringrassarlo, perché praticamente tutto il grasso veniva bruciato dal calore. E quindi appunto uno pensa alla mountain bike come uno sport di montagna. In realtà il bello della mountain bike è poi praticarlo ovunque. Con l'evolversi della disciplina negli anni sono nate molte opportunità, c'è chi li ha colte. Questa riflessione è nata vedendo quello che accadeva nel Regno Unito. Poi purtroppo negli anni quella che si può definire il loro Ministero dell'Ambiente, perché era la Forestry Commission, interveniva pesantemente nel finanziare tutte quelle località che volevano sviluppare l'outdoor. E uno dice ok, Regno Unito, piove sempre, il Regno Unito è il primo mercato europeo per la mountain bike, è assurdo, non hanno monti, se li hanno più alto sarà 2000 metri, sono tutte collinone, bellissime, e però lì il Ministero dell'Ambiente finanzia la località, cioè caso virtuoso che ti dice tanto di cappello, capitasse da noi, magari saremmo leader mondiali. Tra l'altro il Friuli è la terza regione per turismo, per cicloturismo, per stranieri che vengono a fare il cicloturismo. Quindi. E comunque c'era questo caso virtuoso di quelli che loro non avevano bike park, avevano i trail center, tutti collocati vicino comunque a città più o meno grandi, e quindi dava opportunità a un bacino d'utenza molto ampio, molto stratificato, molto variegato, di accedere a dei sentieri costruiti, perché c'è anche questo altro aspetto. Sono tutti o sentieri artificiali o comunque adattati.
E, infatti un'altra cosa da considerare è che anche il Regno Unito è uno dei paladini del trail building o del trail care, e quindi puoi capire come si espande la base dei praticanti, perché uno pensa sempre a livello agonistico, c'è l'eccellenza, ma come nasce questa eccellenza? O perché nascono per congiunzioni astrali fortuite dei campioni, come può essere nel ciclismo su strada Pantani, o tu crei una base molto ampia che man mano che uno si appassiona può decidere di praticare quello sport in modo agonistico, la piramide si rastrema e hai in cima alla piramide una punta che è minuscola rispetto alla base, però quella rappresenta l'eccellenza, ed è quello che a me piace molto di questo approccio diciamo in generale allo sport outdoor. E al di là dell'agonismo è una grandissima opportunità per molte località, e noi sappiamo benissimo che l'Italia è uno dei posti più belli al mondo, abbiamo la fortuna di avere montagne, non solo le Alpi, ma tutta la catena appenninica che attraversa l'Italia, i laghi, tre quarti dell'Italia è toccata dal mare, con posti veramente magnifici. Ne parlavamo prima in macchina, cioè il fatto che ci sono poche regioni come il Friuli che possono vantare montagna e mare allo stesso tempo. Cioè tu pensa a questi luoghi, queste destinazioni dove che sono comunque antropizzati, quindi sono tante città più o meno grandi, circondate dalle colline e dalle montagne, la possibilità di dare questo accesso a tutti quelli che possono essere interessati a questa pratica, che può essere noi, per quanto riguarda la nostra passione, la mountain bike, ma potrebbe essere, e sicuramente il bacino è ancora più ampio, chi fa trekking, chi va a camminare. Quindi diciamo questa riflessione era nata proprio da questo, il fatto che sono opportunità da cogliere, ed è un peccato che non vengano colte, perché noi abbiamo tutto, non ci manca niente per promuovere il territorio attraverso una pratica outdoor come appunto verissimo questo. Verissimo, e volevo arrivare adesso a chiedere a Paolo facciamo un salto un attimo. Volevo parlare di evoluzione della mountain bike facendo sentire un reel che aveva fatto, prendendo spunto da un reel fatto da Cristiano, però saltiamo avanti, andiamo direttamente al punto e parliamo di sentieri e sempre in questa ottica di evoluzione. Adesso parliamo dell'evoluzione della mountain bike, ma evoluzione della mountain bike non è solo strettamente tecnica, nel senso la forcella, il freno, eccetera eccetera, ma anche come ci si pone verso questa attività attraverso ad esempio la cura del territorio. La cura del territorio, l'hai detto tu prima, che molti dei sentieri che si fanno, o che hai scritto, per molti percorsi che hai scritto nel libro, sono spariti, sono stati fagocitati dalla natura, sono franati, eccetera eccetera. Come vedi lo sviluppo, l'evoluzione della mountain bike intesa come manutenzione e creazione delle trail area, per esempio, come sono la Bernarda Trail Area o le altre realtà del territorio? Cioè, sei più per un'idea di mountain bike vecchio stile, dove ok, vado ovunque, dove voglio andare vado, oppure sei propenso, accetti di buon grado la presenza di queste realtà che sono le trail area, per esempio? Sì, ma direi che tutte e due le cose sono valide. Anche io preferirei probabilmente le trail area, perché ti permette di andare più sul sicuro, più assistito, più vicino ai servizi, eccetera eccetera. Per questo prima all'inizio dicevo che se regione, Stato, eccetera, partecipassero alla manutenzione, alla gestione, alla creazione dei percorsi, creerebbero anche un maggiore introiti per chi lavora sul posto,
ma soprattutto servirebbe ad implementare la venuta dall'estero, dall'Italia o dall'estero di utenti. Io qui adesso non lo dico, scusami se ti interrompo, non lo dico perché è qui presente il presidente della comunità di montagna, però devo dire che la comunità di montagna Natisone e Torre nei nostri confronti e anche nei confronti di Natisone Bike Arena si sta comportando in maniera veramente lodevole, lo so perché e ci danno come ci danno una voi mano. conosco molto bene anche gli Quindi- amici del Natisone, quindi so. io sono veramente orgoglioso di poter avere delle persone che ci danno una mano in questa maniera. Sì, Sono contentissimo. dove abbiamo la mostruosa differenza è nel tipo di gestione delle cose, perché, ripeto, se noi ci spostiamo di 50 km a ovest e andiamo in Trentino, siamo in un altro mondo. Lì forse bisognerebbe parlare con proprio turismo, bisogna iniziare a ma non solo, martellare con ma il non turismo. solo con chi gestisce le regioni e lo Stato, ma anche con gli utenti e soprattutto con la gente che ha delle attività commerciali sul posto. Non so se tu ricordi, forse sei troppo giovane, quando a Ravascleto c'era il bike park attivo, io andavo a Ravascleto perché mio cognato aveva casa lì, andavo a Ravascleto la domenica, e la domenica nei 3-4 locali di Ravascleto, pizzeria sotto lì, dalle 11 alle 3 del pomeriggio non c'era neanche un panino disponibile perché era pieno di centinaia di persone. Sparita la discesa, la pista ADH di Ravascleto, non l'hanno eliminata per creare quella nuova discesetta dello sci, e i locali mezzi hanno chiuso, è sparito tutto, quindi direi che la cosa sì, va vista come gestione statale, diciamo così, ma va vista anche come mentalità locale. Per esempio, ti parlo sempre di 20 e passa anni fa, la CONA mi chiede di fare dei tracciati, dei percorsi a Ravascleto per mountain bike. C'era già qualcosa dei vecchi sentieri che noi abbiamo tuttora a fare, anche se ormai ci vuole pelo, no? E ho detto subito di sì tramite Luca. Ho detto subito di sì, ero disponibile a farlo. Sì, va bene, hanno parlato lì con l'amministrazione comune, eccetera, eccetera, non si fa niente. E questi pagavano tutto loro, cioè non è che venivano a chiederti soldi, no? Pagavano tutto loro, ecco, per dire tipo di mentalità che ti cambia un po' la possibilità di gestire bene o male la situazione. Però sì, quello che si sta facendo qui almeno è qualcosa, ecco, anche se zone piuttosto circoscritte, voi avete i vostri 10 sentieri, gli altri hanno i loro 10, 8, 5 sentieri, li tengono benino, voi li tenete anche bene, forse meglio, e noi utenti ci accontentiamo, anche perché abbiamo le elettriche che ormai ci portano su senza problemi. Guarda. Ecco, io non posso dire niente perché io e anche la domanda è se è favorevole. Anche molti del mio gruppo siamo vicini agli 80, o poco più, poco meno. Ne abbiamo qui presente uno che ne ha 91, dopo gli facciamo anche l'applauso perché merita. Assolutamente, facciamoglielo subito. Che tuttora viene più a fare sentieri incasinati, ma qualcosina fa ancora, salite alla meta. A me ha salvato la vita perché riesco a fare tutt'oggi come salite percorsi che facevo 20-30 anni fa. In discesa un po' meno, ma non per colpa della bici, per colpa mia, perché non ho più il pelo per fare, che poi ho problemi fisici, per cui, però diciamo che l'elettrica mi ha salvato dai giretti sotto casa, insomma. Certo, però c'è un però nelle bike, secondo me. Il però c'è un sacco di gente che non ha l'età avanzata o
o è più allenata, per cui non vede bene di buon occhio. Anserei ha scritto... L'unica cosa, secondo me, scusa, sì, ti lascio, l'unica cosa che l'e-bike negativo secondo me ha portato un mare di gente sprovveduta a arrivare a rifugio, che bello, però poi bisognava tornare giù, e tornare giù non è così facile come andare su. Giustissimo. Ecco, e lì sono nati un sacco di problemi, infatti vediamo questo continuo crescere di elicotteri, di interventi. Giustissimo, no, vero. Lì purtroppo ci vorrebbe un po' più di buon senso da parte dell'utenza, secondo me. Per il resto la mountain bike, secondo me sta, almeno vedendo un po' il mercato, sta un po' prevaricando un po' tutto quello che è la mountain bike in assoluto. Vedo ormai biciclette da 8.000 euro muscolari, comprate ieri, che l'anno dopo devi tirarle dalla schiena per riuscire a vendere. Ho anch'io qualcuno che gira. Però è perché l'elettrica facilita, poi adesso abbiamo tutte le elettriche da 18 kg, 17, 18 kg, per cui sì, sta un po' cambiando il mondo della mountain bike, secondo me. Ma difatti volevo chiederti proprio questo, la domanda, quando l'ho pensata sempre leggendo appunto la mia fonte di ispirazione, che è Cristiano Guarco, ha condiviso un articolo, una riflessione di Hans Rey. Hans Rey, penso che chiunque faccia mountain bike sa chi è Hans Rey, è un grandissimo della mountain bike, un grandissimo atleta della mountain bike, una grandissima persona della mountain bike. E lui si è un attimo schierato apertamente dicendo che stiamo andando un po' troppo, correggimi se sbaglio Cristiano, stiamo andando un po' troppo oltre rispetto ho letto a determinati limiti che le mountain bike avevano a livello di potenza, senza scendere nel tecnico, a livello di potenza che sta andando a incrementare, si sta aumentando sempre di più, si stanno producendo bici, e ne abbiamo provata una oggi ad esempio, la Flow, è appena uscita, l'abbiamo provata su Invernalia con... Se vuoi ti presto la mia. Con Cusic, no, abbiamo provato quella, Cristiano ha provato quella nuova, quella con il motore con l'M2, e che sono esagerate, no? E lì il problema diventa, secondo me, a mio modo di vedere, diventa duplice. Uno è l'utente famoso che arriva al rifugio e poi non sa scendere con una bicicletta con una potenza del genere, rischia ancora di più di farsi del male, e l'altro è il problema di danneggiare i sentieri, cioè di portare, perché l'eccessivo incremento di biciclette sempre più potenti può portare un problema. Cosa ne pensi di questo? Ma diciamo la maggior utenza di sentieri non penso che sia perché non è che hai l'elettrica come una moto che va su grattando con la ruota dietro, insomma, pedali col tuo, e non è facile neanche andare in salita in certe situazioni, no? Quando il fondo è sconnesso, eccetera. Certamente porta più gente, quindi più gente e più usura dei sentieri, quello è il Pacifico. Lì non si scappa. Poi sai, cambiare i sentieri, voi lo sapete meglio di me, quando il sentiero è scavato e c'è solo i sassi e le radici, non c'è più la terra, non è che puoi andare sul sentiero con le cariolate di terra prese dal fondovalle, no? O l'elicottero con la terra, devi tentare di mettere dei cerotti a quello che c'è. Lì è il problema, secondo me. O se no dovresti avere dei mezzi economicamente superlativi, per cui allora fai come vuoi, però non è il nostro caso, insomma. L'ultima domanda. Hai passato tanti anni in sella alla mountain bike, se dovessi dare un consiglio a chi inizia oggi la mountain bike dall'alto della tua esperienza, cosa gli diresti? Ma prima cosa gli direi di farsi prestare una bici da qualche amico, da qualche conoscente, e provare a farci un po' di giretti sulle colline, sugli sterrati, sulle zone dove riesce ad andare. Non andare a comprare la bici al mercatone, perché purtroppo ti dai una zappata sui piedi, e poi
decidere se continuare. Se a uno piace che vuole continuare, il mercato è pieno di bellissime bici usate a prezzi ormai ridicoli, diciamo, rispetto al valore iniziale, per cui hai mille facilità di acquistare una buona bici oggi come oggi. Dopo, sai, c'è chi, io ho cominciato 40 anni fa e continuo a pedalare, c'è gente che è entusiasta per 6 mesi, poi non li vedi più, ne abbiamo passati tanti, certo. Ne abbiamo tuttora. Gli consiglieresti il tuo libro? Il mio libro glielo consiglierei se vogliono oggi come oggi andare a fare dei percorsi non estremamente impegnativi, perché lì c'è qualche giro un po' incavolato, però molti percorsi sono abbastanza facili, diciamo, quei sentieri che oggi vengono definiti verdi o blu, no? Se uno vuole andare a fare i sentieri rossi e neri, allora deve rivolgersi a qualcun altro, a Paolo. No, io l'altro libro che avrei volentieri fatto era di sentieri rossi e neri, però come ti dicevo non avevo più né la voglia, anche perché quel libro lì ha richiesto più di 2 anni per fare una cosellata, poi stavo lavorando ancora, per cui non è che partivo la mattina alla sera a fare il libro. Certo, beh, sì. Anche perché poi gli editori di quel tipo di pubblicazioni lì, sì, lasciamo stare il resto. Bene, è arrivato il sindaco di Nimis, grazie per la presenza, se vuoi... Sì, grazie, scusate per il ritardo, devo avvisarne, ho avuto dei contrattempi, quindi non potevo mancare anche perché poi avrei fatto la figuraccia, no? Non essendoci, invece c'era il presidente della comunità di montagna, che poi giustamente, come hai ricordato, comunque la comunità di montagna è vicina sicuramente a queste iniziative. Poi anche noi, per quello che possiamo come comune, comunque cerchiamo insomma di darvi il nostro supporto. Quindi un ringraziamento in particolare a tutti voi che siete presenti, ma a voi in particolare di Maglia Nera e ai relatori chiaramente, ma in particolare a voi di Maglia Nera perché con la vostra passione, con il vostro impegno effettivamente state dando un contributo enorme a quello che è la possibilità poi di portare persone nuove sul territorio, e il tutto basato poi su uno sport e su una iniziativa che è comunque il massimo che si può avere in termini anche poi di possibilità appunto per vedere il territorio, come dicevamo, di stare insieme, ma anche per fare giustamente attività fisica. Sentivo prima parlare degli sport outdoor, io sono uno dei sostenitori di questo aspetto qua, e in particolare per quanto riguarda il nostro territorio Nimis, ricordo sempre, l'ho fatto anche di recente forse parlando con Enzo Cursi, no? Circa il fatto che noi ci troviamo qui a Nimis a meno di 20 km fondamentalmente da Udine, da Piazzale Chiavis, e quindi siamo veramente a portata di mano per tutti coloro i quali vogliono fare attività outdoor. Prima parlavamo appunto di attività outdoor, lo ripeto, ad esempio Bernadia rappresenta un'eccellenza da questo punto di vista, abbiamo anche il parapendio ad esempio, no? Quindi sì, è un territorio il nostro che effettivamente a questo punto di vista può dare il suo contributo, lo vediamo anche nelle camminate che vengono organizzate e che portano sempre più persone, più gente, nonostante comunque la pubblicità per certi aspetti sia tutto sommato limitata. Il fatto che noi la riteniamo limitata fa sì che ci porta a pensare che il passaparola sta diventando sempre molto più, come dire, marcato, sì, marcato, ma significa che se c'è il passaparola, coloro i quali sono venuti e lo trasmettono ad altri vuol dire che sono trovati bene, no? E quindi per noi questo è motivo di grande orgoglio. Quindi vi ringraziamo, ti ringrazio ancora Max, sai che di questo progetto poi sono particolarmente contento e vi supporto per quanto mi è possibile, no, vorrei farlo di più, però ai noi poi anche le finanze non sono quelle purtroppo di grandi realtà, no? E niente, quindi ringrazio nuovamente tutti come detto e alla prossima.
sindaco mi ha dato là per arrivare alla conclusione, dando ufficialmente, lo abbiamo già fatto sui social, però è la prima volta che lo dico a tutti, siamo fieri di annunciare che il convegno nazionale dell'associazione International Mountain Bicycling Association, sezione italiana, ossia per chi non la conosce, è l'associazione che si occupa di divulgare la sostenibilità dei sentieri, la manutenzione dei sentieri. La sua sede, la sua costola italiana farà il convegno nazionale qui a Nimis, nella Bernarda Trail Area. Tutto questo è stato possibile grazie al supporto della comunità di montagna, Narcisone e Torre, e dei 3 comuni della Bernarda Trail Area, Nimis, Lusevera e Tarcento. Noi siamo orgogliosissimi perché sono anni che ci provavamo a portare il gathering, il convegno qui da noi, è la prima volta che si fa in Friuli e siamo estremamente riconoscenti a chi ha reso possibile questa cosa, quindi un grande grazie pubblicamente a chi ha reso possibile ed è seduto lì in prima fila. Insieme anche ai colleghi. No, ma di fatto comunità e comuni, cioè siete stati, ci avete dato una grandissima mano per riuscire a realizzare questa cosa che si svolgerà il 24 e il 25 di ottobre qui a Nimis. Quindi tutti gli appassionati di mountain bike sono invitati a venire a partecipare al convegno perché si parlerà di temi che sono importanti e cari a tutti quanti i mountain biker. La prima giornata sarà dedicata al convegno vero e proprio e la seconda giornata invece sarà dedicata a un'escursione sui sentieri della Trail Area. Quindi è un'esperienza, secondo me, è la 6ª edizione, noi ne abbiamo partecipato a 5 in giro per l'Italia perché viene fatto ogni anno in un posto diverso. Siamo stati all'Isola d'Elba, siamo stati a Imer, siamo stati a Plan del Corones, siamo stati a Pinerolo. È un'esperienza bellissima, quindi io consiglio a tutti alla classe della mountain bike che vedo là dietro di partecipare. Grazie. Domani abbiamo sentieri aperti a Torlano, tour di mountain bike, esplorazione della Bernarda Trail Area attraverso l'applicazione Mowi Bike. Siete tutti invitati a partecipare, a venire, anche solo per un saluto, insomma. Noi siamo là, abbiamo il nostro gazebo, la nostra area informazioni e siamo lì e poi faremo un giro in bici tutti quanti assieme. Vabbè, il video non ve lo faccio vedere, qui ho fatto un collage di foto rubate a Paolo da Facebook, qualcosa me l'ha mandata lui, qualcosa l'ho rubata io da Facebook, cioè Gemona, si vedono un sacco di posti che... Come si lava la bici? Come si lava la bici? Di cos'era? Toreano? Sì, Toreano, sì. Toreano era uno dei posti dove il fango d'inverno è sempre tremendo. Niente, io ringrazio Giuseppe per la sua introduzione, per averci fatto da cicerone in questo incontro. Ringrazio Paolo per aver scritto il libro principalmente, per quello che ha trasmesso e continua a trasmettere alla popolazione dei biker friulani. Ringrazio Cristiano perché è sempre un piacere averlo con noi. Avrei voluto lasciarvi con un video in cui lui dava una visione sua dell'evoluzione della mountain bike, però siamo stretti con i tempi, se no non riusciamo ad assaggiare, a fare la degustazione del vino delle due cantine, Rondeval e Missutti, e quindi la chiudiamo qui. Grazie a tutti quelli che sono venuti, è stato un piacere. Rifaremo qualche altra cosa del genere perché secondo me parlare così è bello. Ci sono domande? Perché bisogna sempre dirlo, ci sono domande? Qualcuno ha qualcosa da dire? Oppure andiamo ad assaggiare? Mi pare che dobbiamo andare ad assaggiare il vino. E allora grazie e andiamo ad assaggiare il vino.
grazie. Questo per spegnere. Adesso vediamo. Grazie Paolo. Grazie. Credo ci siano. Negli ultimi anni la mountain bike è cambiata più velocemente dei suoi sentieri. Quello che era nato come un movimento ribelle, accessibile, fatto di bici semplici, libertà totale, oggi si muove in un ecosistema molto più costoso, strutturato e orientato al consumo. È davvero progresso o stiamo perdendo qualcosa lungo la strada? L'articolo di Steve Thomas su Off-Road CC racconta bene questa tensione, il passaggio da un mondo working class dove si pedalava per divertimento e spirito di comunità a un ambiente sempre più segnato da kit premium, bici da 10.000 euro, hype da social e un immaginario patinato che rischia di escludere chi non può permetterselo. Non è solo una questione di prezzi, è proprio l'immagine complessiva del nostro sport che si è trasformata. Certo, le bici moderne sono incredibili, le sospensioni lavorano meglio, i materiali durano di più, o almeno in teoria. Le destinazioni bike strutturate portano sviluppo economico e professionalità. Ma insieme a tutto questo arrivano anche showroom travestiti da negozi, gear shaming, influencer che dettano standard irraggiungibili e un'idea di mountain bike sempre più distante dalle sue radici. E gentrificazione? In parte sì. Commercializzazione? Sicuramente. E progresso? Dipende cosa cerchiamo quando usciamo in bici. Forse la domanda vera è un'altra. Riusciamo ancora a riconoscere quello spirito originario, libertà, gioco, comunità, dentro un mondo che corre così veloce? Per molti di noi la risposta è ancora sì, ma serve consapevolezza e ogni tanto la volontà di ricordarci perché abbiamo iniziato.